Spaghettoni di Gragnano al vino rosso con zucchine. Una meraviglia! Per prima cosa tagliamo le zucchine a rondelle e friggiamole nell'olio di semi. Nel frattempo tagliamo 250 grammi di spaghettoni di Gragnano. In una padella aglio, olio, peperoncino e frittemolo. Giunto a cottura, uniamo anche la pasta. Rimessiamo velocemente e uniamo 60 ml di vino rosso, un pizzico di sale e un po' d'acqua di cottura. Amalgamiamo per bene tutto, togliamo l'aglio, il prezzemolo, il peperoncino e una bella spolverata di parmigiano al sentimento come se non ci fosse un domani. Risottiamo e pronto! Buon appetito e per maggiori dettagli vi lascio il link nel primo commento.